È un poeta urbano, nel senso che io lo associerei molto all'urbanizzazione della città o a quello che era all'epoca l'urbanizzazione, quindi quelli che poi dopo diventarono i tipi vivianei o delle maschere in maniera molto larga di Ferdinando Russo, eccetera eccetera. In Capurro appaiono già in un profondo e limpidissimo distillato. Poi funda nel trattolo serina, addocciamento mus margarita, la mente che sta qua a vita, ma sento veramente un barzama. Io sono Mimmo Matania e rappresento Napolitanata e siamo qui perché ieri ricorreva una data particolare che era il centenario della morte di Giovanni Capurro. Giovanni Capurro, l'autore, si ricorda per Uso Mio, ma stamattina vi facciamo ascoltare anche qualche altra cosa di Capurro che non è solo Uso Mio. Diplomato al Conservatorio San Raffaele in flauto, critico letterario, giornalista del Roma e di altre testate che sono un giornale socialista convinto dell'epoca, socialismo dell'inizio del Novecento. E praticamente vissuto quasi sempre in povertà, nonostante abbia scritto 272 canzoni e 176 poesie. Io lo definirei mai il signor tutto della canzone napoletana, il signor tutto. Io penso che Capurro sarebbe da definire tale. Il progetto di archeologia musicale è la convinzione che la canzone napoletana non si ferma ai 10-15 pezzi più cantati e più sentiti, ormai famosi, ma c'è un materiale da scoprire. Per cui nei documenti della Fondazione abbiamo scavato per cercare dei pezzi che sono finiti nel dimenticatoio ma hanno tutta una grande dignità di essere sentiti.